Come? No, dammelo qua. Ah, ecco, avevo sbagliato, era già acceso. Allora, buongiorno a tutti, benvenuti qui a Palazzo Ferrofini per questa conferenza stampa sul Festival Internazionale di Musica del Veneto. Seconda edizione. In realtà io penso che potrebbe chiamarsi prima edizione perché l'anno scorso è stata un'edizione zero. Abbiamo infatti l'anno scorso, da un'idea del maestro De Piero che è stata condivisa dalla presidenza, dall'ufficio di presidenza del Consiglio regionale, abbiamo voluto vedere se il Consiglio regionale riusciva a mettere insieme un insieme di comuni che potessero dialogare attraverso la musica. La musica era anche un momento di incontro. Devo dire che l'edizione dell'anno scorso, a cui ho partecipato ad alcune sedute, puoi chiudere per piacere la porta? Alcune sedute, alcuni concerti, è stata veramente molto interessante perché mi ha permesso di visitare località, ad esempio, che non conoscevo, vedere dei posti magnifici come ville, piazze, sale di conferenze, eccetera, teatri. E questo io l'ho ritenuto molto importante perché molte volte la regione un po' a volte è distaccata dagli enti locali, dai comuni, è vista come Venezia sembra a volte più lontana di quello che possa sembrare. E invece con questa operazione abbiamo cercato di unire, come voi vedete nella sala d'ingresso di questo palazzo, che si chiama Salone degli Stemmi, perché vuole significare che la regione non è solo la regione come ente, diciamo ente proprio, ma è anche un territorio che raccoglie i 550 più comuni, adesso non ricordo quanti siano esattamente, e quindi è un modo come dire, un modo per fare anche sintesi di quello che può essere il territorio nelle sue varie, diciamo, diramazioni, le sue manifestazioni. Così l'anno scorso, quei 20 comuni che hanno 18 hanno aderito, in realtà già avevamo una mappatura di quello che poteva essere il territorio veneto, dai monti al mare, alle città d'arte, eccetera. Quest'anno abbiamo rilanciato la cosa e devo dire che è stata un'operazione, diciamo, forse più studiata a tavolino. L'anno scorso il Consiglio regionale aveva dato solo il patrocinio, quest'anno ha deciso di coorganizzare, cioè di dare qualcosa di più, di affiancare i comuni attraverso dei servizi tipo, non so, la stampa dei manifesti, la comunicazione, eccetera. E così, grazie anche all'Associazione Musica e Cultura, che è stata, diciamo, che ci dà il supporto organizzativo,
abbiamo raccolto la bellezza di 43 comuni che adesso vorrei, come dire, annunciare ufficialmente quali sono i comuni che hanno aderito. Sono Treviso, Chioggia, Mira, Angiari, Padova, Rosolina, Sandrigo, Vedelago, Chiarano, Cologna Veneta, Salzano, Enego, Castelfranco Veneto, San Donà di Piave, Lorenzago di Cadore, Alleghe, Padova, Caldogno, Galzignano Terme, Jesolo, Recoaro Terme, Arsiero, Belluno, Lonigo, Porto Viro, San Giovanni Lupatoto, Grisignano di Zocco, Gaierine, Limena, Asiago, Vigonza, Feltre, Porto Buffolè, Vittorio Veneto, Vicenza, Cittadella, Capodarseo, Verona, Fara dal Pago, Montegrotto Terme, San Vito di Leguzzano, Bassano del Grappa e Lonigo. È un elenco ancora aperto perché mi dice il maestro De Piero che probabilmente ci saranno ancora un paio di comuni che aderiranno. Come potete vedere da questo elenco, è un elenco molto nutrito e devo dire anche un elenco che diciamo raccoglie tutte le 7 province del Veneto. In ogni provincia c'è dai 4, 5, 6 addirittura 8 comuni e quindi questo è un bel risultato. L'apertura del festival avverrà il 6 maggio nel Teatro Comunale Mario del Monaco di Treviso con un omaggio dell'Orchestra di Padova del Veneto diretta dal maestro Marco Angius e dal violoncellista Ettore Pagano. E sarà un omaggio a questi due grandi compositori europei, Schumann e Beethoven, di cui quest'anno ricorre il bicentenario di pubblicazione della Nona Sinfonia. Poi avremo, tanto per dire i prossimi concerti, il concerto per la Repubblica il 2 giugno a Padova nel Palazzo della Regione, poi ci sarà il concerto a novembre il 16 a Vittorio Veneto, il concerto per la vittoria e poi avremo anche dei galà lirici perché ricordiamo che il 2024 è il centenario della morte di Giacomo Puccini e avremo soprattutto a Chioggia, Rosolina, Jesolo, San Giovanni Lupatoto, Vigonza, Feltre e Campodarsero un concerto lirico in onore appunto a Giacomo Puccini. Infine avremo il concerto lirico in onore dei papi del Cadore a Lorenzago e avremo anche un'orchestra sinfonica dello Ziyang in Cina che suonerà a Recoaro, Veneto. Ecco, come vedete un po' questo festival, come avevo notato l'anno scorso, è un festival che offre al pubblico, e così come ha fatto il maestro De Piero quando si è proposto, una gamma di musica variegata. Si passa dalla musica sinfonica alla musica classica, alla musica leggera, al jazz, all'opera lirica, tutte diciamo cose che praticamente incontrano chiaramente il gusto degli amministratori locali che appunto hanno ritenuto di scegliere questo tipo di musica e quindi il festival diventa anche un festival, posso dire molto vario, perché ogni volta che io sono andato in una località mi sono trovato con una tipologia di musica diversa. E tra le altre cose devo dire che, come vi ho citato l'orchestra dello Ziyang in Cina, proprio si chiama Festival Internazionale perché parteciperanno anche, diciamo, orchestre e artisti stranieri. Ecco perché si parla di Festival Internazionale. Ecco, volevo anche sottolineare questo dal mio punto di vista.
La cosa importante di questo è che quest'anno abbiamo anche la partnership della RAI, che ci offre questa grande collaborazione, e quindi diciamo che siamo, dopo una gran fatica, io devo dire grazie, ho un senso di riconoscenza per il maestro De Piero, perché ci ha messo veramente anima e corpo, devo dire, anche troppo, devo dire, perché prima parlavo con degli amici, a volte bisogna stare attenti, a volte non bisogna a un certo punto risparmiarsi anche, perché il troppo, hai capito, può essere dannoso anche alla propria salute. Però il maestro ci mette l'entusiasmo, ci mette una grande sua energia, e quindi io credo che questo è anche il tributo che do a lui di riconoscenza, come vi ho detto, perché senza di lui questa cosa, io credo, questo progetto non si sarebbe mai realizzato, anche per la storia di questo Consiglio regionale, perché chiaramente noi anche questo progetto l'abbiamo sposato l'anno scorso, ma è stata una novità nell'ambito dei progetti culturali che il Consiglio regionale, diciamo, attua. E devo dire che il ripeterlo è stato, come vi ho detto, una cosa che sicuramente ci fa anche onore. Io termino qua, intanto ringrazio ancora i partecipanti, gli amministratori locali che qui sono presenti, e darei la parola al maestro De Piero, visto che è lui l'anima del festival. Grazie. Grazie, grazie. Allora, dopo un'ampia carrellata fatta dal segretario in modo esaustivo, a me non resta più niente da dire, se non da inanellare qualche piccola precisazione, qualche piccolo dettaglio che però è determinante sull'intervento che mi ha preceduto. Allora, innanzitutto desidero ringraziare voi che siete presenti qui, ma anche gli amministratori delle varie amministrazioni che mi hanno mandato messaggi di stima e saluto e che oggi non possono essere presenti. Penso al Comune di Vicenza, al Comune di San Giovanni Lupatotto, tantissime amministrazioni, Mira, che per una serie di motivi dell'ultimo momento ovviamente non riescono a essere presenti, ma che saranno presenti lungo il percorso del festival. Lasciatemi, ci sarebbero tantissime persone da ringraziare. I primi siete voi, sindaci e amministratori, perché che io personalmente ho incontrato, ecco perché il segretario ci tiene alla mia salute, che io ho incontrato personalmente, perché sono 43 amministrazioni, in realtà sarebbero state 60 lungo la strada, qualcuno l'abbiamo persa perché ovviamente poi c'è sempre qualche difficoltà dell'ultimo momento, ma se questo è il dato, sono sicuramente ottimista che il prossimo anno potremmo raddoppiare, quindi già faccio una previsione di 80-100 amministrazioni per il prossimo anno e speriamo che il futuro non mi smentisca. Detto questo, ringrazio voi amministratori con i quali abbiamo avuto un contatto diretto, con i quali abbiamo progettato gli eventi, perché ricordo che gli eventi sono sempre indicati da voi, date e luoghi e tipologia di evento. E mi preme fare qualche piccola precisazione, qualche piccolo dettaglio. Allora, in realtà, come mi ha anticipato il segretario nel suo intervento, questo festival non nasce dal nulla, ma io ho il piacere di ricordare che la sinergia con il Consiglio regionale era già nata 2 anni fa con il famoso concerto per i 1100 anni di Venezia, alla presenza di Wayne Marshall, gestito interamente al Teatro Olimpico e andato in Mondovisione con il canale Arte, diretto dal maestro Scudri, che è qui presente e che io ringrazio per l'accompagnamento in queste iniziative. E poi soprattutto lasciatemi ricordare quel famoso evento a livello nazionale che è stato il famoso concerto al Teatro La Fenice il 1° maggio del 2022 con l'orchestra ucraina e fino a prova contraria siamo gli unici che in Italia, in un momento così difficoltoso appena iniziata la guerra, siamo stati gli unici a aver portato una compagine musicale ucraina in Italia, quindi con tutte le difficoltà, anche perché quell'evento è stato realizzato in 17 giorni, quindi pensate
con che tempi di organizzazione e con che velocità. Il risultato, il successo di quell'evento ci ha portati a ragionare su un progetto che non fosse più, come ricordo sempre, un evento spot, ma un progetto continuativo. E l'ispirazione che mi è venuta in questo senso, in tal senso, era quello di mettere in rete le 563, segretario, 563 amministrazioni locali del territorio veneto. Non solo con la finalità di ospitare ognuna di loro un evento musicale, ma soprattutto con la finalità principale, che è quella di valorizzare le peculiarità del territorio locale, e su questo ovviamente ognuno fa la sua parte in tal senso. Questa è la chiave di volta, questo è l'anello di congiunzione che ci porta a dialogare tra amministratori e a creare la rete, eccetera. Altra cosa molto importante è che io ho pensato subito a un progetto trasversale, perché di progetti così ce ne sono tantissimi in Regione Veneto, ma la mia intenzione era quella di non competere con nessun tipo di progetto, e quindi quando io parlo di progetto trasversale parlo di un progetto che non sia solo di musica classica o solo di musica leggera. Noi qui dentro, poi quest'anno in modo particolare, andando a cogliere le ricorrenze dei vari centenari, perché il segretario ha citato Giacomo Puccini a 100 anni dalla morte, ma attenzione, perché c'è anche il centenario di Eleonora Duse, il centenario di Matteotti, ce ne sono molti di questi, ma noi abbiamo voluto andare a cogliere, attraverso il percorso di questi eventi, a ricordare anche i centenari. Allora ecco perché esistono i gala lirici. I gala lirici sono una risposta proprio al centenario di Giacomo Puccini. Ma non solo, per la ricorrenza di Giacomo Puccini abbiamo realizzato, e spero che abbia un grosso successo, un progetto che direi è unico, nel senso che ci siamo smarcati, mi piace dirlo, anche dalle grandi fondazioni liriche, Teatro La Fenice e Arena di Verona, che la fanno da padrone, e ovviamente l'Arena di Verona organizza la stagione lirica dell'Arena di Verona, dedicandola a Puccini con le varie produzioni. Noi nel nostro piccolo abbiamo voluto in realtà organizzare uno spettacolo in forma semiscenica, vuol dire che non è un'opera ma è uno spettacolo con azione scenica, quindi come l'opera, e lo portiamo nelle varie piazze, creando un excursus di tutti i brani delle opere di Puccini, quindi dove i cantanti in abito di scena e con le scene ovviamente andranno ad eseguire tutte le arie delle opere di Puccini, quindi diciamo un excursus che ovviamente si smarca dalla produzione lirica, che è quella ovviamente principale dell'Arena di Verona. Quindi ci auguriamo che questi eventi abbiano veramente un successo. Per quanto riguarda la musica leggera, abbiamo molte adesioni di molte amministrazioni, voi siete qui presenti oggi, ma anche di altri che non sono presenti oggi, che hanno accettato l'invito di realizzare un revival dedicato alla musica italiana, e quindi anche questo è molto importante, perché abbiamo ospiti importanti anche su questo versante della musica leggera. Abbiamo un concerto jazz a Bagnolo di Lonigo in Villa Pisani il 12 settembre, mi pare, con una serata di jazz, cioè tutte situazioni a livello musicale diversificate, e permettetemi anche tutte situazioni che godono della presenza di artisti a livello nazionale e internazionale. Quindi in questo senso noi cerchiamo di mantenere alto il livello artistico, proprio perché comunque non vogliamo competere con altri progetti già esistenti. Infine, che dire, vedete alle mie spalle una serie di immagini della edizione sperimentale della scorsa edizione dell'anno scorso, che noi abbiamo chiamato edizione zero appunto perché edizione sperimentale. Quindi quest'anno per noi è la prima edizione 2024 e partiamo già molto bene, perché abbiamo appunto la media partnership di Radio Rai 3 che in questo senso ci sostiene. Io concludo facendo un augurio a tutti voi e a noi per l'organizzazione di questi concerti. Cominceremo lunedì dal Teatro Comunale di Treviso. Il programma di lunedì è un programma studiato a tavolino, come sono tutti i programmi che noi realizzeremo nei vari concerti. Studiato a tavolino perché in realtà quel concerto avremmo voluto farlo il 7 maggio, e il 7 maggio perché è la data in cui 200 anni fa ricorreva la prima esecuzione della nona sinfonia di
di Beethoven da Vienna 7 maggio 1824. Per una serie di motivi tecnici abbiamo dovuto anticipare di un giorno, ma abbiamo la fortuna di avere l'Orchestra di Padova del Veneto, che è una orchestra appartenente alle categorie ICO, istituzioni concertistiche orchestrali, e tra le orchestre nazionali, e quindi abbiamo interamente voluto dedicare il repertorio di esecuzione con due grandi musicisti, quindi un repertorio totalmente rivolto ai tedeschi, che sono Schumann e Beethoven. Beethoven perché, non potendo fare la nona, facciamo la quinta sinfonia, e quindi sicuramente tra le sinfonie più importanti, più popolari del repertorio beethoveniano. Ma il concerto di Schumann per violoncello e orchestra, perché questa è una grande occasione, che sarà appunto eseguito da questo giovane talentuoso ventenne Ettore Pagano, ormai sulla stregua dell'onda, perché partecipa ormai con le più grandi orchestre nazionali e internazionali, è già vincitore di 40 concorsi internazionali, pensate, a 20 anni, e quindi debutterà questo concerto di Schumann, che 2 giorni dopo eseguirà con l'Orchestra del Massimo di Palermo a Palermo. Quindi diciamo che ci sono tutti i numeri per fare una stagione importante, per creare un successo di squadra, e siccome io personalmente ho sempre creduto alla squadra, ringrazio voi sindaci, perché sicuramente siete e sarete anche in futuro il nostro supporto per la conduzione di questo progetto, che spero possa porsi come unicum a livello regionale anche per i prossimi anni. Grazie. Prima di concludere, mi sono accorto, diciamo tardi, ma volevo ringraziare e volevo chiedere se poteva, al limite, fare un saluto il sindaco di Grisignano di Zocco, che è il presidente del Consiglio delle Autonomie Locali. Il Consiglio delle Autonomie Locali, sapete, è un organo che fa parte della regione, è un organo importante e che è stato, diciamo, è previsto in Costituzione, è previsto nel nostro statuto, è stato istituito qualche anno fa, e quindi diciamo che almeno se può dare un saluto, venga qua, e che visto, e la ringrazio, perché devo dire che ci ha dato veramente una mano anche in questo. Io appunto, quando a un certo punto avevo difficoltà di diciamo coordinare i vari comuni, mi è venuto in mente, dico, ho il presidente del Consiglio di Autonomie Locali e quindi prego. Grazie segretario, troppo generoso. No, benvenuto a tutti e un ringraziamento a tutti. Effettivamente ho colto favorevolmente l'invito del segretario a cercare di solleticare la nostra regione, i nostri comuni appartenenti alla regione, per creare appunto questo filone di cultura che ci lega tutti, a partire dai comuni più grandi ai comuni più piccoli, e che quindi questo filo logico che diceva prima anche il maestro De Piero, no? Cioè la musica unisce tutti, e quindi un aspetto anche di solidarietà, di grande sensibilità da parte di tutti. Quindi non ho fatto un granché, nel senso, ho cercato un po' di solleticare un po' dove si poteva, e sono stato felice di aver dato, anche seppur piccolo, il mio contributo, insomma. Quindi grazie ancora, grazie a tutti voi. Bene, allora vi aspettiamo tutti nei vari concerti, perché sono sempre tutti invitati i sindaci, non solo nel loro concerto chiaramente, ma i concerti, tutti i 43 concerti che sono in programma. Grazie.